Loro sono i mengoniani, mengoniana, esercito, mengoniana, non siete l'esercito, vabbè, queste si dividono, allora siete pronte? Guardate qua, mi dovete cantare l'essenziale spagnolo che devo fare un pochettino, niente di meno, niente di meno, niente di meno, che c'è la cazzola, che ci vuole? Anche il mondo cae in pedazos, io mantengo un sogno, un salvo, vivo e fragile, solo per tenerti a chi, troppo bello il sogno. Siempre fui separami, incomparable. Basta, basta. Comparable, che è quella la parola. Mo, cofonella va a fare il romanesco, va? Grazie.